Elena! Dimmi che vuoi? Elena passa di qua, è meglio, è meno ripido Non c'è vivo di là Chi cascherà? Chi fa la salitella? The winner! Ragazzi ho fatto cacasse d'acqua! Vedete i coglioni! Oh! Se ti senti un crepato perché erano tutte sfine No no, non posso fare la sfine Vai che cascano in due! Guardali, guardali! Voglio vedere la mista che fa lassù Allora, vorrei notare l'agilità di l'aria Cioè... Davide! Aspetta la cassa d'acqua! L'ho portata qua! Ma dove cazzo? Senti, non siamo abituati al mondo dello spettacolo Dai dai scendi! Cristiana guardate ci appoggi e basta! Non ritila giù! Tanto qualcuno mi va scaricato per forza BOOM! Cristiano! Ho visto molto tardi di Cristiano! Cristiano! Qui corri! Qui corri che c'è Marco che ti prende! Corri! Perchè gliela la mano? Corri! Marco! Oddio! Oddio! E' Francesca! Brava! Attenzione vorrei vedere la mollaglioni! Oh la diva! Attenzione la diva! Lo sai che giornale? Cristiano va lungo eccolo! Si ma da vedere che è 9! Marta ha fatto la meglio cosa come ho fatto io! Guardatela! Marta! Guardate! L'atleta in persona! Marta è meno ripido! Marta è meno ripido! Eh! Ho detto che è meno ripido! Da vedere pure! No no no! Sto a famiglio! Se casca è un piacere! Se casca è un piacere! Mettiamolo sul tronco! Adesso è la sorpresa! Guardate di là! Guardate di là! Ecco il fiume! Mettiamolo sul tronco! Ma sta? Sandro! Sandro! Vedete come i campessi non è mai fatto! Valentino! Passate di là che è meno ripido! Qua è meno ripido! Un sacco eh! Non c'è? Non c'è? No! No! no, dai.. casca Sandro casca, Rigo.. e davide passa! in realtà ha l'equilibrio del conto casca Sandro e Valentina? no, casca Sandro e poi butta giù Valentina è cosi ora stanno a fare scopiste che pare è a cazzuotto no, però non c'è giù andro! si corsa, buttasi! Noi cerchiamo, piano piano lo troviamo Ok, bravo Sandro